Donne e gatti. Lei giocava con la sua gatta e che meraviglia era vedere la bianca mano e la bianca zampa trastullarsi nell'ombra della sera. Lei nascondeva la scellerata sotto i guanti di filo nero, le micidiali unghie d'agata, taglienti e chiare come un rasoio. Anche l'altra faceva la smorfiosa e ritraeva i suoi artigli d'acciaio, ma il diavolo non ci perdeva nulla. E nel boudoir aereo, in cui tintinnava il suo riso, scintillavano quattro punti fosforescenti.